Allora voglio tenderti la mano come segno della mia amicizia, quello è il piede, oh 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 oh, non ti sfugge niente, vero? Cosa vuoi? Scommetto che ti senti perduto, spaventato, confuso, allora vado a spiegare, datemi una mano ciò ormai! Adesso possiamo fare il sconetto! E' palesi oramai, siete proprio nei guai, è la dura verità, ma rimanda tra noi che fortuna è per noi avermi qua. Io non sono un semplice scimmione, sono quella che è la soluzione, elenca di qualche qualità! Sì signore capitano, lui è minaccioso, cosso e peluccio, inquietante, pane elegante, pianta grane, sfugge a bagnare, pane, non per la celestà! Ulla la la, sei di me, di me, di me, di me, di me! Ok, ok, un pirata che non sbaglia mai con i suoi prodotti in barna, sai chi è che stimano di più? Sì signore! Lo amiamo già! Io, io papà! E' grazie a lui che siamo qua, che se no vi uccide ora! Non vi uccide più! Ucciderli? Io? No, no, beh, almeno non questo mammotte enorme, è utilissimo! Giù le zatte! Comunque, questa nave, lo so, vedi ghiaccio, però segue sempre la marea! Se venite con noi, anche voi! Che trovate idea! Chi non vuole affrontare, vuoi parare a saccheggiare! E' proprio la mia specialità! E' un campione! Iri del mare! Ma noi dovremmo andare! Ondoro? Ne sono sicuro! Sa sgozzare! O dovrebbe stare! E sono niente spugnata, risa come una stella che c'è l'epoca! Ma senti qua! Chi ti ha detto? A me! A me! A me! Sei tu! Adesso non vale più di me!